Mentre giravamo per le strade, le nostre quattro ruote si sono spinte più in là dai soliti confini e trovandoci senza nulla da fare abbiamo deciso di provare ad arrivare fino al mare. Sembrava nulla di che, in fondo niente di diverso da quello che facevamo di giorno. Il buio però quella notte si poteva accarezzare per quanto la strada fosse scura e senza alcun tipo di luce, tranne per i pochi lampioni disseminati qua e là che brillavano fra le foglie degli alberi mossi dal vento che ci scompigliava i capelli. I pedali volavano, sospinti da una voglia di provare qualcosa di diverso dal solito, ma soprattutto inaspettato. Nessuna delle due infatti si aspettava che la serata sarebbe finita così, a guardare le stelle che mai avevamo visto così vividamente mentre le onde si inseguivano instancabili sulla riva. Il momento di andarcene è stato incredibilmente sofferto. Passare da quel silenzio al caos della città non era certo invitante come prospettiva. E così ci siamo riavviati verso la strada e man mano che le luci si infittivano, le stelle, che erano state compagne di una serata così bella, lentamente scomparivano in silenzio come il ricordo di una serata che aveva segnato quell'estate.